La pagazione di Londra e la Sio sono presa merda, non gioca, non gliene frega, adesso ho di nuovo letto l'altra, più calcio e meno fuoce, ti ricordi lì come cosa si chiama Martinet? Sì, l'ha segnato, è già Maladio, capocannoniere, vale, non posso dare, no? Basta sta storia, bello sto licetto, far prendere aria al campo, no, Purchi, ma come fai a prendere un po' così, ragazzi, ma dai, minchia, ragazzi, ma bravo Codo, ringrazio al portiere, bravo, vai, giallù, guardi, trovi, scusa, ma la strontata, fuori, eh, ma con sé, gol, minchia, meno male che ha preso il palo, negamente, esterno, preso una ragione, l'avevi vista dentro quando ha chierato, ha lasciato lo stampo sul palo, guarda, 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 qua, guarda, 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 Allora, no, l'unico, l'unico che ha di palla centrale Di testa, di testa Di testa qui, vittorio Sì però raga, veramente, eccolo qua Ma come si fa a non buttare via una palla lì? Ma come si fa? Tirala bene No, no, tira lui, guarda Peccato che si è abbassata dopo Tira Sì Bravi il gol Dai Bravo Igor Minchia l'ha fatto Minchia, oh, gliel'ha fatto, l'ha fatto Bravo Igor Trentatresimo Due pari Mi aveva messo 2-0 Ti facciamo unito, ti facciamo unito Igor, stai bravo Ti facciamo unito Igor? Sì Sì Scusa Mi ha piccato una seccata a uno di me No, no, no Minchia raga Oh Di lì la mette No, no, la mette Fabri Sì Passa Fabri Bravo Fabri, bravo Fabri Che nocce che avessero la mette Sì Dai Sacco Lo metto te ne vai, butta te ne vai Bravo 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 Tanti Sacco Angolo No, non ci credo Minchia che culo che ha avuto Raga Mettila ora, mettila ora, bravo Sì, sì Oh, minchia gli ha la parata Porca Bella forne La porta era chiusa Facciamolo tirare Usciamo bene, cazzo Oh, il palo Bravo Fabri Bravo Pallo Goal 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 Va, vai, vai! Ma dove si?! Ma dove? Vista Padri! Ma Padri! Vorrei sapere quanto canta il lato di ratuto bravo